Sì, ti posso subito fare una domanda? Certo. Non me la ricordo più. No. Cosa? No. Non è che nello. Non è che sono nata, non sta con la sua. Per chi sta a ridere che ce lo sa, non me ne vuole a me, ci sto sbagliando. Io a ridere, io non cagno, sei stongo disperato, però sei a gemmagnato. Mentre senza pensare, mi pare che rerenna ogni dormiente vassa, chi sa recrea e spassa, che ho allegra in giavosta, c'è la divetta rossa che sto cassa, ma che giavazzo fa non posso chiamare. Io certo che debbo essere nato da un fiore di ciuccia.